tira io tiraglio cazzo porca puttana oh vada via il culo guarda ci sono tutti i falchetti nibi che ti vogliono mangiare le balle vada via al culo va ci sono tutti gli uccellacci che ti vogliono mangiare le balle ma vada via al culo va e fatti sognare si ma porca trota oh i li facciano mangiare i bambini che suonava ehi cazzo che che bastardo come cazzo ha fatto eh no ha messo due qua lui la fa saltare cazzo ehi se lo fai come lui si attrota vediamo da dove cazzo passa eh lì un attimo eh se sbagli il peso un secondo ti frega cazzo mi sembrava un po' strano che l'avessi no perché mi stavo dicendo che ha spanti cazzo a regolarla un po' col davanti riesci anche a farla brava se la guidi è quasi impossibile perché tu l'hai fatta saltare due o tre volte l'hai portata fuori benissimo però se lo fai guidandola la cazzo fiiiiga quasi cero eh ho visto il davidino che si è abbassato tanto ho detto cazzo faccio uguale quasi cero quasi cero è il peso cero' e il peso cero cero' devi abbassare un casino quasi eh quasi si è abbassato un casino no devi abbassarti però l'ha fatta bene anche lui ma che puttana oh questa è la fiera dentro va a tirarlo dentro così tanto un partito male un partito male un partito male un partito male abbassati appena la imposti davanti siediti perché se ti abbassi tutto il di dietro ti scappa dentro tu prima invece sei stato un pochino più alto ti sposta il di dietro mette il piede ma l'ho copiato da lui l'ho copiato da come ha fatto lui perché ti ho visto a te se no non la facevo tu usi un casino il peso fuori però io mi sono abbassato mi sono seduto praticamente sulla moto dopo sono riuscito a caricarla fuori no se faccia come te non riesco la volpe me l'ha trovata lui e dopo io l'ho lavata pulita metterò su guarda di Tuvok mi hai fatto bene prima perché lui riesce a usare il sassetto tocca quello lì gli fa la mezza volè poi si siede giù e va via ma io non riesco a girarla così la prima ho provata ma l'ha sbacchiettato fuori sbagli invece ho detto non mi siedo se mi dai la telecamera qui mi prendevo ce le devi per terra me lo dicevi e no va da sopra che si è nata? che si è nata? che si è nata?